Andiamo a fare lanci subito? Sì, andiamo a gas. Vendo l'elicottero, però, io. Porco, Dio, ti sei scontato, fratà. Lo vedo io. Tu hai i soldi? No. Hanno riuscito le finestre qua. Cazzo, troia, merda. Vieni dentro, vieni qua. Un'altra, c'è da... Ok. Piastra, piastra, qui, qui, davvero. Oddio, sei grande, sei grande. Sopratetto o sotto? Sopratetto, sopratetto. Il tato va sul lato sinistro, se lo vedete. Mi cado, bianco. È una granata. È una in, è una in. Siamo quasi dietro. Una botta. La terra, quello che sparava sopra. Sto curando. Sto uscito andando. Sto uscito andando. Sto uscito andando. Sto uscito andando. Sto tornando indietro. C'è quello qui avanti, non so dove sei andato. Sto uscito qui. L'hanno fatto sopra, mi sa, il lancio, vè? Sì, si l'hanno fatto sopra. Se voglio arrivare da sotto, io... Non lo faccio andando. Vai, vai, vai. Cioè, solo giù, eh. Sto mettando sul grigio, raga. Uno moltitato giù nell'altra parte, dall'altra parte. Bravo. Velocità. Velocità. Tannati giù sotto di te. Per me non mi dà. Oh, concessionario, andiamo. Lancio, lancio, lancio. Lancio, lancio. Vado sopra, vado sopra giù. La scala è, la scala è intanto molto. No, sono colpito, tutto. Vieni all'elita. Ok, pronti, pronti. 3, 2, 1, eh. Starnato. Starnato. No, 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 no. No, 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 no. Sotto vede? Sì. Ma per lo senso ci manca da destra, eh? 0. Un pacco. Faccio l'altro. Scalato l'altro. Bella, mamma mia. Non niente. Uscami. Mamma mia, che tiusa che hanno fatto, che abbiamo fatto il CSO. Mi dè. Uccidetelo. One shot quelli neri. È uno? Due. Andiamoci, prendiamo le ricotte. One shot a destra, one shot a destra. Si è buttato. Un dos. Ciò l'abbia, eh. Anche io ce l'ho. Tira lo pure. Tiro, lo tiro io. Si. Uno scaletto ora, eh. Scaletto ora, avete visto. Abbiamo da sotto. Entrato a destra. Non azzardarti. Che cazzo, mi prendete voi l'elicottero, no? Madonna quanta gente, è al nord Giù ce l'hai chiede il nuovo pipe? Sì, uno tiro, fatto Guarda, guarda, l'hai visto tornare? Questo scatolone qua Mi lascio a uno No, cazzo, siamo un po' di bloccati One shot nell'alta scala Stai sull'alta scala? Non posso Ti sto aiutando, se hai scalato non mi chiede Mamma mia, non è niente forte però C'è uno sotto di me, sotto di me Qui dentro, da me Ho pure io Ho uno sotto Sì Dove potrete? Una terra, no, io no Ci siete ragazzi, venite su Sì, venite su Vieni sotto di me No, no, no No, fuori polisi One shot Dove su desti Quanti alleato di sporbolo Abbiamo tre persone alle vele e tre a rosa Stai tornando, Filippo? Vi lasciate una castra? Finiti, eh Finiti, eh Grazie Vela, eh Sotto i mori Che cazzo vuol dire? Ma cosa mi è esploso? Non lo vedo, ragazzi Non lo vedo, ragazzi In mezzo alle foglie l'ho perso Venite, pushiamo il nostro team C'era un fettino sull'arosa Lì sì È lì che sto mandando Last push boys Vedete? Non lo vedo, ragazzi Non on È un shot È indossitutto Un hit Oh, cazzo! Peccato! Peccato! Vai a fare quello che... C'è uno che sta andando sopra. E' sopra ora. Si affaccia dal 3... 7... 2... Faccio un triplo, no? Che dite? Eh... Oddio, forse... forse sì. Mi porti qua? Qua, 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 qua. Devo mettere la piastra. Nooo, sono qua io. Mi stavo grattando. Mi spuzionate, raga. Mi stavo grattando. Sorry. Ti ha preso un arco in mano? Questo lì. Vittato? Questo lì che è subito a me. Pazzo. Non ce l'ho? Ho metto la tua B. Sì. Ce l'ho io. Passiamo con un po' in piedi. Oddio. Oddio, ragazzi, non puoi capire. Oddio! No, vabbè, regà. C'è uno qui in mezzo. È un mo'. Scusami, è curva, ma c'è un altro davanti ho smirato, merda. Guarda, questo qui davanti a me. È davvero un colpo. Un colpo di nuovo? Un colpo di nuovo? Scusami. Dov'è? Dov'è? Dove? Qui, qui, qui. Esattamente qui. Non sapevo dov'era. Non! Non! Non, non! C'è uno che mi è scappato a 32. C'è uno che mi è scappato a 32. C'è uno che mi è scappato a 32. Sono due, c'è una can... Poi va attaccata davanti a te, curva. Bravo. Sono due. È bianco, è bianco. Curva, ma quello che lo sape è morto? È uscito ora fuori, è lì, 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 è una rozza, tira una stunna. Non l'ho preso, vado verso quelli che è noccato. Tiro una stunna. Più 108 di assist. Tiro una stunna. Prende un po' di soldi, raga, che ti fa di self e altra roba. Sta arrivando gente, filì. Avvio scansione radar. ragazzi la taglia ma non vedete non ci sono un po di gente davanti bravo lui è forte lui è forte da destra c'è una destra e una sinistra no no non lo sapevo ci fossero qui io mi resto stai entrando per fire da per tornare un altro tra di raga qualsiasi tra l'america va in cover arrivato dentro stadio è che ci stanno più team che stanno entrando ma donna ragazzi ma quanta gente c'è qui oddio ma voi non potete capire quanta gente c'è uno due tre sono quattro team eh vaffanculo come fai sopra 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 l'hai fatto no c'è uno sopra sopra al tetto era dai cazzo come abbassare la visuale con lo scivolo morto curva vabbè andiamo curva ragazzo da destra curva doppio razzo doppio razzo sopra sopra te no da mamma mia che sfiga c'è un altro eh c'è un altro copro obbligo c'è uno con lo strela c'è uno che sta bombardando la lobby con lo strela guarda facciamoli oddiamo andiamo per risposto anche o dai per risposto anche o dai per risposto anche o dico eh sì è quello con il lancio razzi di prima sta spammando da tre merda c'è un accanto più dentro un nemico avvistato io sto rispondendo adesso nel maschio due uno da me fare un secondo dentro dentro stella sicuro la molto la finestra ce l'ho io non so non mi unirtela dare sono incompleto open uno sulle scale ora fili so io che sto salendo eh ok allora è sulle scale da me e lui sopra io sto salendo ora co si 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 sei un monte sei del due e io sono rimasto sotto regà ci chiedo ricognizione dell'area guida 430 e che altro è successo gg grazie